Giulia Delelli si è emozionatissima al matrimonio della sorella Veronica. La 25 anni ha dedicato alcune parole alla sorella maggiore che ha sposato il compagno storico padre delle sue bambine Matilde e Penelope. Volevo dire qualcosa intanto alla mia migliore amica e ad un fratello maggiore di cui avevo tanto bisogno. A voi che in pratica avete messo al mondo ciò che per me rappresenta l'amore, il senso della vita. Penelope e Matilde per cui io vi sarò estremamente grata. Io semplicemente vi auguro di guardarvi per sempre così, esattamente come circa quasi dieci anni fa ormai, tra pochissimo, quando vi ho visto insieme per la prima volta. Non perdetevi mai perché i vostri occhi quando si incrociano, anche se si incrociano per sbaglio, fanno sempre una strana luce, fastidiosamente magica, quasi patetica, ma che io amo alla forria alla follia e che vi renderà imbattibili per sempre. Per me siete semplicemente equilibrio, qualcosa di molto molto raro. Siete un esempio inestimabile, impeccabile, il migliore che io potessi desiderare per me, per mio fratello e per le mie nipoti o figlie. Grazie per avermi mostrato come si sta in un rapporto per davvero.